FIORENTINI Venite qui e ascoltate bene ciò che ho da dirvi La fine si appressa Ed è questo il momento di pentersi Di implorare il perdono di Dio Ma non vedete I segni sono ovunque Disordini, carestie, pestilenze, corruzione Annunciano le tanebre Dobbiamo restare saldi nella fede, fratelli e salle Altrimenti ci divoreranno tutti Vedo che dubitate Che mi credete pazzo Sate che i romani non dicessero lo stesso Di nostro signore Gesù Voi avete paura Ma sappiate che anch'io un tempo l'avevo Prima di incontrare Savonarola Egli mi ha mostrato la verità Mi ha finalmente aperto gli occhi E così oggi sono qui Dinanzi a voi E la speranza Di poter aprire anche i vostri Cammina come lui vi vuole Prendetevi conto Che siamo sull'orlo di un bar Da una parte Il regno di Dio Fulgido di gloria E dall'alto Un abisso senza fondo di disperazione Volterete le spalle a Dio Per gettarvi a capofitto Nelle tenebre Oscillate già pericolosamente Sul ciglio del paratro Uomini come i medici E altre famiglie Che un tempo che... La tua mente Sento che ne sei padrone Non a tutti Serviva l'inganno Per essere persuasi Io Credevo già Tutto quello che ho detto È reale Nulla è reale Non è un compito facile il mio Per cui escati in pace Ragazzi Non è un compito facile il mio Non è un compito facile il mio Non è un compito facile il mio